e venne la mia ragazza per lasciarmi non posso vivere senza di te ma devo scoprire se ce la faccio per tutte quelle frasi che non hanno senso ti lascio perché ti amo troppo per tutte quelle frasi che ti fanno senso ti voglio bene come un fratello per tutte quelle frasi che non ti merito un giorno hai detto pure te devo prima ritrovare me stessa per tutte quelle frasi tipo mi devo prendere un momento per riflettere per tutte quelle maledette ragazze specchio ma sai secondo me l'amore finisce mentre invece l'amicizia dura tutta la vita vuoi mettere e rimanere amici? ma non lo dico solo per me, lo dico anche per te perché possiamo rimanere in contatto, raccontarci le nostre esperienze passate, presenti, food ma fedi dannate, raffanculo d'è e tre quarti da palazzina e tre quarti da palazzina, tua pieriata e tua pieriata amico di chi? amico non è se mi sono innamorato amico perché? amico dov'è? e se tu ti sei innamorato e io ti ho regalato un anello d'oro dunque sia una forma di cuore che ho scritto sei il massimo ti ho regalato una cassetta con le migliori canzoni d'amore l'hai messa sul cruscotto sei squagliata al sole ma hai mandato un messaggio dove mi dicevi che mi volevi tanto bene poi mi hai spiegato che quel bene che intendevi tu non è lo stesso bene che intendevo io quanti tipi di bene ma come quanti? sono due uno è un amore che finisce l'altro è l'amicizia che dura per... ma vedi dannate, raffanculo dè e tre quarti da palazzina, tua pieriata tua pieriata tua pieriata nonostante pensassi di essere stato definitivo con questa canzone nei suoi confronti ci siamo rincontrati su Facebook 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 per chi non lo conosce è un social network che si può partecipare solo tramite internet tramite computer dove la gente rinuncia al sociale per vivere virtualmente scriviti subito carta di credito no non ti servirà riceverai una mail che ti confermerà se sei stato accettato dalla grande comunità del sito web del sito web più grande al mondo dove gli amici che hai diventeranno per sempre anche gli amici miei per farsi in tempo reale due megabyte di fatti tuoi ma quante amiche su Facebook ma quante amiche che ho anche se non le conosco io le accetterò finché avranno quella foto e sembra proprio che tica se mi darai l'amicizia io ti darò io ti darò io ti darò io ti darò niccati taggati loccati e devi avere un avatar mio nonno che ha fatto la guerra ha chiesto che cacchio sta a fa' mio padre che ha visto la foto di una di culo ha detto lasciamolo sta ho ricevuto 12 inviti per fare parte di gruppi che bevono la birra chiara per poi cantare coi rotti e in men che non si dica ho aderito a tutti ma quanti amici su Facebook ma quanti amici che hai tutti per essere chiari nel gruppo io non sono gay ma quanti amici su Facebook qualcuno ti amico davvero ha detto attento a quel VIP perché non è quello vero giro una foto di classe delle scuole medie di vent'anni fa venticinque paninari con la felpa di naioleari io figlio di separati con i calzoni fucati e manco a farlo opposta di velluto a larga costa ma che figura su Facebook mi avete fatto fa' se vi volevo rivedere mica vi cercavo qua se ci siamo persi di lista un motivo ci sarà voi state facendo di tutto per farmelo ricordare ma quanto tempo è passato non mi sembra vero ma sei proprio tu non ti so dire il piacere che provo parlandoti senza tappu l'ho sempre saputo che eri il migliore può vendi su tutti una marcia in più chissà quanto guadagnerai con quel bel lavoro mi chiedevo se un piccolo prestito sono un polverde mi sto separando da lei scusa se ti interrompo ma tu chi cazzo sei ma quanti amici su Facebook mandano le applicazioni con tutte queste scritte in inglese mi fanno girare i maroni ma quanti amici su Facebook che c'hanno niente da fa' si mettono il numero così freddi sperando di trombar ma quanti amici su Facebook ma quanti amici su Facebook ma quanti amici su Facebook invece dell'amora questa è una canzone della quale avevo un po' paura avevo paura di farla su al nord invece la sono riuscito a fare a Milano ha avuto il suo successo quindi mi permetto di farla in tutta Italia è la preghiera si chiama preghierina lombarda oh mia bella madonnina che te brilli te lontan preghierina preghierina per la gloria di Milano manda gli angeli dal cielo con la lancia e col forcone per cacciare via i terroni tutti sotto il rubicone già che ci sei anche i rumeni i cinesi e i clandestini i lombardi originali sono solo meneghini e così mia madonnina quando in basso guarderai vedrai solo noi padani pieni di polenta e osei e a questo punto la madonnina risponde mi sono scendato stamadina una devota con la stessa preghierina con la scusa dell'ome meneghina tutta la danna fa una brutta fine e dopo una notte alla piaccia e se mi sti cose non ce la faccio se passasse il ministro un momento gli chiedessi un trasferimento uè accusa lei madonnina ma il tuo accento non è di Milano io mi chiamo Maronna e non Madonnina e sono nata a San Giorgio a Cremano e io mi chiamo Maronna e non Madonnina e sono nata a San Giorgio a Cremano oh mio bel meneghino da Malpensa a Capodichino un bel volo io mi rifarei dalla nebbia al sole e pompei ho anche fatto il concorso statale per far sta due intanicchie duviale a Toledo e Nanzagalleria ma hanno preso una collega mia ho oggi fatto tutte le selezioni per sta in goppa ai due faraglioni però poi si è rivelata una truffa lì ci va solo chi poi ci si buffa ho capito che non era cosa al monastero di Santa Chiari in da chiesa mi hanno chiesto le lingue straniere e poi mamma ho detto le faremo sapere solo oggi ho capito perché questo posto lo hanno dato a me perché non se l'accatta e niciuno e sta in nebbia non ha un buon profumo sa di smoffa e le sciorde piccione fino a via Monte Napoleone si pulisse e fa cambio con me la maronna do Carmine ma contento anche di un posticino in mezzo a tutti i chilutiuti e giardini del comune e del sindaco Napoli, Rosa, Russo e Erbolino e se qualcuno del nord si imbarazza perché vorrebbe uno scambio all'altezza vi rimandiamo dalle nostre discariche tutta quanta la vostra munnezza vi rimandiamo dalle nostre discariche e tutta quanta la vostra munnezza vi rimandiamo dalle nostre discariche e tutta quanta la vostra munnezza